Questo grafico rappresenta simultaneamente i valori delle candele della serie filtrata e l'andamento del prezzo della candela di riferimento. Lo scopo è mostrare quanto la candela di riferimento si stia scostando rispetto alla storia della serie completa o filtrata per estrapolarne velocemente le relative probabilità storiche calcolate. Nel primo caso mostra delle linee che rappresentano una relazione tra gli scostamenti estremi di ogni candela, minimi e massimi, e il numero di volte che un massimo o un minimo sono coincisi con quel livello. Nel secondo caso mostra una linea bianca e i suoi principali punti di scostamento, minimo, massimo e il valore attuale. L'asse Y del grafico parte dal valore di apertura del periodo, è indicato con lo 0 e si espande verso gli scostamenti positivi e negativi. Ad esempio abbiamo uno scostamento in questo caso del più 2% al prezzo di circa 63,02 dollari e del 4% a circa 64,25 dollari e analogamente per gli scostamenti negativi. Il periodo è rappresentato sull'asse delle X e il grafico aggiorna in tempo reale l'andamento dell'ultima candela. La linea verde tratteggiata rappresenta il valore massimo della candela di riferimento, la fucsia il minimo e la linea gialla il valore attuale o di chiusura se il periodo fosse concluso. Passiamo ora a vedere come si leggono le linee orizzontali che rappresentano quante volte un massimo verde o un minimo fucsia è stato registrato nella storia a un certo livello. La linea rappresenta un range di scostamento, in questo caso dello 0,1%, possiamo notare da 0,05 a 0,15, da 0,15 a 0,25 e così via. È intuitivo sapere che la distanza della linea rappresenta la percentuale di scostamento massima dell'apertura. Va spiegato invece che la lunghezza della linea e il suo spessore cercano di rappresentare il numero di volte che è accaduto, offrendo un effetto ottico che ci fa intuire quanto è raro che succeda o quanto è frequente che succeda quel limite. Allargando la barra di destra è possibile rendersi conto dell'effetto e vedere tutto lo spettro dei limiti raggiunti dalla serie storica. Passando con il mouse sulle linee colorate apparirà un pop-up che mostra il numero di volte che un minimo o un massimo per i verdi è stato registrato nel range relativo indicato e a quanto corrisponde ora questo scostamento in termini di prezzo e punti. Queste linee tuttavia mostrano il numero di volte dello specifico singolo range. Se vogliamo avere una lettura più globale della serie storica che stiamo visualizzando, dobbiamo utilizzare queste linee bianche tratteggiate sulla destra che rappresentano la percentuale dei casi storici in cui massimo o minimo non abbia raggiunto quel livello. Vanno letti in questo modo. Prendiamo ad esempio i valori massimi. Possiamo notare che delle 1489 candele prese in esame, il 60% non ha superato l'1,41% di scostamento dall'apertura del periodo. Il 70% non ha superato l'1,76%, il 90%, circa 1300 candele su 1489, non ha superato il 3,07%. Attraverso lo stesso grafico è possibile effettuare le medesime analisi degli scostamenti ma cambiando il riferimento nella chiusura dalle candele storiche. Mostrando solo le chiusure e le candele di riferimento possiamo avere una chiara rappresentazione della probabilità storica che il prezzo chiuda in certe aree. Cambiando il time frame, il grafico Historical Deviation Frequency si comporta allo stesso modo, in quanto rappresenta sempre delle candele con massime e minime chiusure. Sarà l'asse delle X ad assumere una dimensione differente. Anche usare una lunghezza della serie differente non cambia il comportamento del grafico, se non nell'aggiungere nuove case alla visualizzazione, così come per l'utilizzo di filtri della serie, i quali non fanno altro che togliere casi alla visualizzazione.